ragazze mie e ragazzi miei e bentornati sul mio canale. Allora, quanto vi ho fatto lavorare in questa settimana? Giuro, non è stata colpa mia. Mamma mia, che settimana pazzesca, ragazze mie, ragazzi. È bellissimo, abbiamo creato una comunità straordinaria. Il fatto che ci scriviamo nei commenti, che vi aiuto a integrare le immagini che stanno uscendo dalla porta di luglio e dalla porta del mattino. E voi state, cioè vi rendete conto, anche uno dei commenti palesi è stato quello della nostra Laura, cioè quello che è riuscita a fare, grazie alla porta del mattino che ha fatto, l'immagine che ha visto, credeva che fosse tutto lì, invece durante l'arco della giornata le immagini escono dalla porta luminosa e si attivano durante la quotidianità, e lei ha cooperato col destino, cioè lo squalo è diventato il suo potente alleato, e questa è una cosa stupenda, cioè noi stiamo facendo una rivoluzione cosmica, cioè da quando io ho imparato sulla mia pelle che i tarocchi sono lo strumento più grande di realizzazione del tuo destino affinché tu possa cooperare con gli eventi e non subire un destino passivo o una lettura passiva, cioè come, ma l'abbiamo fatto tutti, l'ho fatto anch'io tanti anni fa, no? Però quella cosa mi dicevo, ma io, cioè, come posso accettare questo destino? Non voglio accettare. Cioè, quando qualcuno legge le carte, deve avere bene consapevolezza di una cosa: il destino è qualcosa di vivo, non è un'immagine scritta sulla pietra, cioè le grandi linee del tuo destino sono già scritte. Questo ve l'ho spiegato nel Destino e Libero Arbitrio, che invito le tantissime ragazze nuove, ragazzi, fortemente a assimilare quel podcast. Da quel momento in poi, tu, quando le carte vedono le immagini che accadranno, le immagini predisposte, no? A livello animico, karmico, allora tu puoi scegliere, con il potere del libero arbitrio, come cooperare con quelle immagini o rimanere spettatore passivo e infelice del tuo destino. Ok? E allora con la porta del mattino abbiamo introdotto la grande rivoluzione che la porta di luglio ci aveva già confermato. Voi state cooperando con il vostro destino, cioè migliaia di voi hanno iniziato a fare una rivoluzione cosmica. E io non so da dove mi è venuta questa intuizione. No, questa intuizione mi era già venuta circa 15 anni fa. Ecco, quando subivo anch'io gli effetti del mio destino avverso, che non era il mio destino avverso, era il mio sguardo avverso. Allora quando ho cambiato lo sguardo, ho imparato, ho studiato, ho fatto pratica, come posso inventare un metodo che possa essere utile al mondo? Eccolo, ce l'abbiamo qua. Tutto il mio canale è strutturato su questo, tutto. Allora, per le ragazze nuove, sotto all'info box trovate la pratica dei 21 giorni profetica, adesso modificata con l'inserimento della porta del mattino. Su questo canale è gratuito il corso Il viaggio erotico negli arcani, che come avete visto stanno uscendo sempre più potenti, le pratiche si fanno sempre più intense e stanno smuovendo macigni. E poi abbiamo le grandi masterclass che abbiamo fatto a febbraio, che le ho rimesse a disposizione per tutte coloro che me le hanno chieste, che sono ovviamente in forma registrata. Il viaggio dell'eroe realizza un obiettivo a mezzo dell'estasi sciamanica. È in forma registrata, quello non è gratuito. Lo trovate qua sotto al sito www.taromantic.it. È un viaggio sorprendente, straordinario, dove facciamo il mandala visionario, facciamo tutte le tecniche sciamaniche più antiche e più potenti. Allora, siccome me l'avete chiesto tante di voi, quel corso l'ho rimesso a disposizione. In autunno partiranno le nuove masterclass. Un minuto di silenzio. In autunno, non so ancora bene quando. Sempre a numero chiuso saranno, sempre a numero chiuso, perché vi devo seguire passo passo, perché poi
le ragazze e i ragazzi che fanno con me le masterclass hanno anche accesso a con me privato per seguirle passo passo. Quindi, allora, stiamo facendo lavori grandiosi, ma già quello che facciamo, quello che facciamo sul canale, i risultati, le testimonianze, come vedete, sono un'opera grandiosa. Un'opera grandiosa. Quindi, ragazze mie, ragazzi, i rituali sono fondamentali perché portano l'anima a capire. Se no non ci capisce l'anima, non capisce, subisci il destino, non ci capisce le pratiche che sono. Piccoli gesti di consapevolezza, no? Ecco, la porta del mattino, anche per i neofiti, per chi non ha mai fatto nulla, è una ottima chiave per iniziare il cammino sciamanico con noi e cooperare con il tuo destino. Anche adesso la puoi fare, se non l'hai ancora fatta. Allora, detto questo, ragazze mie ragazzi, grazie per le tante donazioni al canale, grazie per il sostegno al mio lavoro e per le consulenze, ragazzi miei ragazzi, un po' di pazienza anche lì perché come vedete la mia presenza attiva anche nel rispondervi io personalmente ai commenti, i ragazzi si stanno occupando di smistare le mail perché quando mi scrivete delle cose anche importanti nei commenti ci devo essere io per elaborarvi una risposta, no? Per darvi la risposta proprio che sento in quel momento. E loro mi aiutano, però io mi rendo conto che voglio rispondervi io. Cioè, nel senso, quando posso lo faccio io, lo voglio fare. Non lo devo, lo voglio, lo sento. Quindi, allora, che vi stavo dicendo altro? Penso basta. Stiamo facendo lavori grandiosi, stupendi. Allora, siamo pronti per questa settimana. Ragazze mie ragazzi, quando mi volete poi seguire su Instagram, siccome mi avete scritto Francesca, Instagram, sì, Instagram, Taramontic21, dove abbiamo pubblicato anche un messaggio importante riguardante le prossime letture dei segni zodiacali che faremo, perché ho chiesto alle carte di che cosa avesse bisogno la nostra famiglia, la nostra comunità. Saranno dei segni zodiacali per la prossima settimana molto intensi, molto forti, che è esattamente quello di cui tu hai bisogno in questo momento, perché me l'hanno detto gli spiriti a mezzo delle carte. Allora, dal 13 al 19 luglio, cosa accadrà? A parte che devo pagare l'assicurazione della macchina. Io però, magari pure tu, ma non lo so. Io devo pagare l'assicurazione della macchina. Quella non è voglio pagare, scelgo di pagarla. No, la devo pagare l'assicurazione. Però anche lì voglio pagarla vabbè. Insomma, allora, i 7 passi dell'anima. Quindi se pratichiamo la porta del mattino, ogni mattina, lasciamo che le immagini di queste 7 porte che usciranno dialoghino con quello che ti è uscito dalla porta del mattino. Ricordiamo, non cercate conferme, non forzate le interpretazioni, leggete anche i commenti a cui ho risposto alle sorelle sotto la porta del mattino insomma quello che abbiamo fatto in questa settimana. Allora, lasciamo che le immagini dei tarocchi e le immagini del tuo amante mistico spirito guida si incontrino dentro di te. Lascia che siano le immagini stesse ti guidano senza forzare le interpretazioni, ok? Allora, se invece non fai la porta del mattino, questa è la tua prima esperienza con il mio canale, va benissimo così per adesso. Le carte sono già una porta, va bene? Allora, prima variante, seconda variante, sotto all'info box trovi la timeline di ogni variante. Ovviamente migliaia di voi le ascoltate anche entrambe perché siamo l'anima mundi che si incarna in questo momento, quindi potete vederla, proprio sentirla come una variante unica, no? E fatevi ispirare. E partiamo dalla prima. Allora, metto il mio promemoria qua. Chiedo al mio amante mistico di realizzare questa creazione per te affinché tu abbia la gioia della cooperazione, la bellezza della visione e l'infinità dell'amore che ti appartiene. Allora,
Vediamo la prima porta della settimana. Lettura per cooperare con il tuo destino. La prima porta. Qual è l'energia che desidera incontrarti in questa settimana? Che potrebbe palesarsi il lunedì, no? Però ovviamente noi manteniamo i sette porte con i 7 giorni, ma la tua anima vede già cosa accade la domenica, ok? Andiamo a concentrarci sulla porta, la prima porta. Quale energia desidera incontrarti questa settimana? Qual è l'emozione che bussa? Si vede che state lavorando tantissimo, perché qua c'è la torre. Lunedì c'è la torre, o potremmo dire in questa settimana l'energia della torre è l'energia che vuole incontrarti in questa settimana. Allora state facendo dei lavori grandiosi, quindi la vostra identità vecchia, vecchie abitudini, vecchi modi di pensare, vecchi modi di amare si stanno disintegrando, e quando noi non attraversiamo consapevolmente questo cambiamento arrivano degli eventi esterni che ti costringono. Gli eventi esterni sono funzionali, predisposti già dal tuo daimon, dal tuo destino, no? Arrivano degli eventi esterni che ti scuotono le fondamenta e fanno crollare quello che non può più sussistere nella tua evoluzione. Ora, per ognuno di voi questa torre sarà diverso. Se mi fate la porta del mattino, ragazze mie ragazzi, voi questa torre la cavalcate come delle valchirie, ok? Cioè vi eccitate con questa torre, vi entusiasmate. Questa è la differenza tra chi sta co-creando con il proprio destino, chi fa dei piccoli gesti, un certo tipo di consapevolezza, chi fa la porta del mattino e chi no. Cioè, per chi è all'inizio è importante che facciate la porta del mattino, mi spiego, perché le immagini che incontrerai nella porta del mattino ti portano a entusiasmarti per il cambio di identità che si sta trasformando, che sta rivelandosi in te. Va bene? E non sono necessari degli eventi esterni che distruggono, mi spiego, questo io sto cercando di dirvi da sempre. Quando tu integri tutte le tue paure, quando tu ti allei alle immagini più ctonie, sotterranee che ti arrivano a mezzo della porta del mattino, alle porte di luglio, allora non c'è bisogno che uno ti tampona la macchina. Cioè, mi sto spiegando? Non c'è bisogno. O se accade, tu sei preparata e l'effetto di quell'evento cambia. Ti ricordi quando ti ho detto, lo racconto sempre, lo dico per le ragazze nuove, io tamponai uno, ok? Perché ho una guida un po' sportiva. Ho tamponato, e lo racconterò fino alla fine questo esempio. Quando ho tamponato questa persona, invece di dire ma porca miseria, potevo prendere un'altra strada, e quindi la mente ti riporta nel passato. Mannaggia, devo pagare appunto l'assicurazione, come devo fare? Quindi ti porta nel futuro. La mente non ti tiene mai nel presente. Nel presente la tua anima, quando sei consapevole, ti fa dire wow, ma oh meraviglia, ho tamponato, cioè tutto l'opposto di quello che direbbe la mente razionale. Allora in quel momento io ho detto ma oh meraviglia, grazie, grazie, grazie. E che è successo? Che quella dalla macchina è uscita, mi ha chiesto scusa a me, che l'ho tamponata io. Cioè, ma ti rendi conto? Ecco, per spiegarvi questa emozione qua. Ok. Quindi la cooperazione, l'atteggiamento vincente è questa. Questa è la settimana della grande rivoluzione. Come ti relazioni tu a questa perdita di una vecchia identità dell'abitudine? Vi sto facendo anche i segni zodiacali comunque in merito a questo. Ok. Continuiamo. Allora, la seconda porta. Quale dono desidera rivelarsi? Cioè, quale qualità della tua anima vuole emergere? E anche quali situazioni potrebbero permetterti di scoprire il dono? Allora, quale dono desidera rivelarsi? Che potrai vederlo il martedì oppure durante la settimana. Grazie a questa energia qua, a questa torre qua. Qual è il dono? Ah, la fine. La fine, il dono è libera dalla sofferenza e gli attaccamenti del tuo passato. Cioè, qua lunedì e martedì succedono cose epiche, epocali. Cioè, qual è il dono, abbiamo chiesto?
che desidera rivelarsi. Qual è la qualità della tua anima che vuole emergere? È la libertà dalla sofferenza del tuo passato, di vecchie storie, di una vecchia identità che continua a farti soffrire per le cose che accadono. Non libertà dal dolore in sé, libertà dalla sofferenza. Il dolore è necessario, la sofferenza è una scelta, diceva Eckhart Tolle. E quando tu vedi il dolore come tuo più potente alleato, la sofferenza smette di esistere. Questa è la libertà dalla mente razionale, che ti fa preoccupare di tutto in ogni momento, per ogni cosa, e ti porta nel futuro e nel passato e ti toglie dal momento presente. Allora, tu tra lunedì e martedì avrai una morte simbolica. Qua crolla l'identità legata alla sofferenza. Mamma mia, stupendo! Vedete cosa provocano le pratiche? Cioè, le pratiche, l'anima vuole emergere, come diceva Adler, l'anima ha un'ardente aspirazione ad emergere. Ecco, e se è chiusa nella gabbia dell'io, la torre, nella gabbia dell'io, le spade sono la mente, non può emergere. E quindi a un certo punto quando non ce la fa più, dice no, basta, senti, io voglio emergere, io voglio farti godere. E devo spaccare questa diga per farti godere. Ok. Terza porta che si potrebbe palesare in te il mercoledì, ma in tutta la settimana. Quale resistenza desidera diventare tua alleata? Allora, quale resistenza desidera diventare alleata? Quale emozione chiede finalmente di essere amata? E quali eventi potrebbero farti entrare in contatto con questa resistenza? Quale resistenza desidera diventare alleata? Allora, devi prendere questa spada della regina di spade e devi tagliare i tuoi pensieri razionali, devi smettere di voler analizzare le cose da un punto di vista razionale analitico. Gli eventi non arrivano perché hanno delle cause, gli eventi arrivano perché hanno un fine e il fine di ogni evento è la libertà dalla tua mente razionale. E quando arriva la libertà tu inizi a godere, inizi a sperimentare la gioia, il piacere in moto. Quindi il mercoledì ho la terza porta. La resistenza che desidera diventare tua alleata è, allora, più che altro direi l'emozione che chiede di essere amata è il tuo discernimento. Questo va bene per me, questo non va più bene per me. Questo andava bene in un altro momento, ma non va più bene adesso. Allora mercoledì devi avere il coraggio di cacciare fuori i barberelli animici e tagliare con il filo rosso della sofferenza. Cioè, farti alleato il tuo dolore, qualsiasi esso sia, anche se te lo porti avanti da 20 anni, fartelo alleato, e qua mi viene in aiuto la carta del Papa che abbiamo fatto nel viaggio erotico negli arcani, ed incarnare la maestria. Quindi ci potrebbero essere degli eventi, o parlerai con qualcuno, o ti confronterai con le tue elucubrazioni mentali, con il rimuginio della mente per qualcosa che è successo, che è andato storto, che non doveva andare così. Allora, non sei la tua mente, tu non sei i tuoi pensieri, tu sei la coscienza che li osserva. E quindi la regina di spade in questa posizione mi dice: taglia con la sofferenza e alleati con il dolce dolore necessario alla trasformazione. Il dolore, dolce tristezza, dolce malinconia, queste emozioni ctonie fanno parte del cibo dell'anima. Per l'anima sono cibo. Nutriti, nutrila e ti apre un capolavoro. La regina di spade è la donna, o se anche tu che sei uomo, è l'energia interiore di colei o di colui che dopo aver attraversato la torre, la notte del 10 di spade, non vuole ricostruire più quello che non le appartiene. Cioè ha perso l'illusione. La fine di Chitta Mai è inganno della coscienza. È proprio perché perde l'illusione che la regina di spade trova la vista. La sua spada è la spada che taglia il velo,
Quindi questa settimana ti invita a incontrare quella parte di te che dice: ah, adesso vedo quello che mi nutre e quello che non mi nutre, vedo quello che mi nutre e vedo quello che mi svuota, vedo quello che nasce dall'amore e quello che nasce dalla paura, vedo anche dove continuo a raccontarmi una storia che non è più vera per me. E quindi, dopo il 10 di spade, il dono tuo di questa settimana ehm, è trasformare il dolore in potente alleato. La regina di spade è quella che dice: ho sofferto, ma la mia sofferenza non sarà più la mia identità. E quindi in questa posizione qua, come resistenza che desidera diventare alleata, io la vedo molto come l'incontro che avrai il mercoledì o durante la settimana con la paura di scegliere. Perché dopo aver sofferto tanto la mente vuole proteggersi, no? Restando magari immobile. È come se mercoledì o comunque durante la settimana la regina di spade ti chiede di vedere qual è questa decisione che stai rimandando perché hai paura di perdere qualche cosa. Ma l'illusione si è già persa. Cioè, adesso puoi vedere, puoi vivere. Tu sai già una verità qua, però non hai ancora il coraggio di dirla questa verità. Qual è? Perché l'alleanza della regina di spade è l'alleanza con il coraggio della chiarezza. Non devi diventare dura o duro, devi diventare limpida. Qua c'è un bellissimo collegamento anche con chi sta facendo la porta del mattino, cioè l'immagine che arriva in questa settimana non sempre, cioè l'immagine che arriva nella porta del mattino non sempre una porta che viene a rassicurarti, no? A volte arriva per restituirti la tua sovranità. Cioè la Regina di Spade è l'immagine dell'anima che prende in mano la propria vita e dice: io onoro tutto ciò che ho attraversato, ma adesso scelgo, libero arbitrio, quello che vuole nascere attraverso di me. Cioè, questa regina qua, dopo la torre, dopo il 10 di spade, è la prima donna che può finalmente scrivere la sua storia e non subirla più. Ok? Wow. Guarda, guarda, sotto c'è la regina di coppe. Alleanza con le emozioni e taglio e porto avanti il discernimento. Oh là là. Allora, quarta porta, che potremmo rivederla anche il giovedì o sentirla già anche il lunedì. Quarta porta, qual è il gesto che può cambiare il tuo destino? Cioè, quale movimento desidera compiere la tua anima? E anche quale occasione concreta in questa settimana ti invita a farlo? Qual è il gesto che cambia il tuo destino? Wow, ma veramente? Il 10 di coppe! Questo è il vero sciamano che fa il 10 di coppe dopo tutto sto casino di crollo. Allora, il gesto che in questa settimana ti verrà da fare giovedì, forse, o durante la settimana, con il crollo del vecchio, è aprire il cuore. Questa è la fede, 10 di coppe. Aprire uno spazio all'amore, aprire una porta verso gli altri, riconoscere la bellezza già presente. Perché dopo la regina di spade che taglia quello che non è autentico, il 10 di coppe mostra che cosa rimane quando il superfluo cade. Qua tu avrai la possibilità di vivere relazioni vere, gratitudine, gioia condivisa. Cioè, qua ti faccio una domanda che magari la scrivi sul tuo quaderno rituale. La domanda di questa porta è questa: quale gesto compi tu quando smetti di difenderti dalla vita e scegli invece di partecipare alla bellezza della vita? Perché io credo che qua si manifesti un'occasione concreta o attraverso una riconciliazione con qualcuno, oppure un momento familiare, o una collaborazione, oppure semplicemente ti permetti di ricevere l'amore senza sentirti in dovere di meritarlo.
Qua mi parla di una felicità che arriva dall'esterno, ma la felicità che arriva dall'esterno non è solo quella, perché in questa sequenza di questa settimana è come sembrerebbe dire, dopo aver attraversato quello che deve cadere per forza, che non regge, il cambiamento che ti porta il destino è scegliere il 10 di coppia è il luogo interiore, no? Un luogo interiore da vivere. Cioè il piccolo gesto della settimana potrebbe essere mi chiamano per un incontro che mi nutre, va bene, una persona amica, un amico, una persona interesse, chiunque, allora dico di sì a un incontro che mi nutre. Oppure il piccolo gesto per cooperare con il tuo destino in questa settimana e cambiare gli effetti del destino stesso e anche esprimere gratitudine a qualcuno. Non so, porta un fiore a qualcuno, porta un fiore al tuo vicino, anche senza motivo, perché non c'è motivo. Esprimi gratitudine. Fai un gesto, qualcosa che esprima gratitudine. Oppure crea un momento di bellezza condivisa, non lo so, chiama un'amica, un amico, portalo al mare e fai due panini, capito? Il gesto che puoi anche fare in questa settimana è semplicemente riconoscere che la benedizione è già presente nella tua vita, invece di cercare sempre quello che manca, ok? E, e molti di voi che stanno facendo la porta del mattino, l'immagine che ti potrebbe accompagnare potrebbe chiederti non solo cosa vuoi realizzare, ma con chi vuoi condividere il frutto del tuo cammino, no? Perché il 10 di coppe, dopo il dolore trasformato, è proprio l'immagine dell'anima che torna a casa, con le persone giuste, capito? È molto bella questa, è un film epico questa lettura in questa settimana. Poi scrivetemi sotto, fatemi sapere. È un film epico. Allora, quinta porta. Quale relazione desidera evolvere in questa settimana? La relazione con l'amore, la relazione con il lavoro, la relazione con il denaro, la relazione con il corpo, la relazione con la famiglia? E anche quali incontri o situazioni potrebbero essere il luogo di questa trasformazione, no? Allora, quinta porta. Quale relazione desidera evolvere in questa settimana? Cioè, allora, voi vi rendete conto, no? La procreazione è il tuo corpo, l'imperatrice. L'imperatrice è colei che ama il suo corpo, gode del suo corpo, perché nel nostro corpo ci sono tutte le memorie che abbiamo ereditato dalla nostra genia ed sono quelle che, mm, diciamo, ti fanno sperimentare più o meno certe emozioni. E siccome sono le emozioni che plasmano la materia, e quindi creano la realtà, di che stiamo parlando? Il tuo corpo è l'origine di ogni manifestazione esterna in questa settimana. È sempre così. Allora, allora mi viene in mente, a parte il corpo, no? E c'è una frase bellissima nel libro di Selene, La mente risvegliata, che è questa. Stupenda questa frase, mi è entrata proprio in ogni viscera. Dire ai tuoi organi durante questa settimana, che sia lo stomaco, che sia l'intestino, che sia la tiroide, che siano i reni, io non ti conosco, ma ho fede in te. Cioè dire a ogni organo del tuo corpo, io non ti conosco, ma ho fede in te. Cioè penso che sia una delle formule psichiche più forti e più belle di ogni tempo. Io non ti conosco, ma ho fede in te. Io lo dico anche al mio corpo per intero e dico al mio corpo, io non ti conosco, ma ho fede in te. Perché questo preclude il fatto della grande formula psichica, io so di non sapere, no? Ci apriamo al mistero, abbiamo fede nel mistero, come diceva Socrate. Io non ti conosco, ma ho fede in te. E la relazione con il corpo, la relazione non solo con il corpo è tutto ciò che riguarda la terra, quindi l'abbondanza, la fertilità, la procreazione, la relazione che desidera evolvere in questa settimana, la relazione con la prosperità. Arcanone di questa settimana, chi sta facendo il viaggio erotico negli arcani, mi raccomando, fatevi l'imperatrice.
perché per prosperare bisogna avere la capacità di ricevere aperta. E chi ha fatto già il podcast sull'imperatrice, facciamo la pratica che risveglia il piacere del corpo e la capacità di ricevere. Perché è proprio l'imperatrice è come se parla del corpo come anche tempio della vita, no? E allora, dopo la torre, dopo i 10 di spade, la regina di spade, questa carta dice: questa settimana tu hai la possibilità di lasciar cadere, perché già lo vediamo, ciò che non era più autentico. Adesso tu inizi a fiorire. Allora la relazione che chiede guarigione in questa settimana, attenzione, è la relazione con il tuo corpo, la relazione con il piacere. Che rapporto hai con il piacere? E qua abbiamo anche la danza del piacere, puoi farti anche entrambe. La danza del piacere che trovi su questo canale è l'imperatrice. E anche la relazione con il proprio valore. E la relazione con la capacità di creare e generare. L'imperatrice non rincorre nessuno, non rincorre la prosperità perché attua la formula psichica, la suprema condotta è assenza di sforzo. Io per generare e procreare devo solo godere. Quindi la relazione di questa settimana è la relazione con la parte di te che sa nutrire, che sa creare, che sa ricevere. E ecco appunto, mi è caduto pure il promemoria. È la parte di te che non deve più dimostrare niente a nessuno, non deve dimostrare il proprio valore, ma può permettersi semplicemente di fiorire. E allora ci possono essere in questa settimana, non lo so se la fai il 1, 2, 3, 4, il venerdì questo incontro, lo puoi fare anche durante tutta la settimana, degli incontri con un incontro con una persona che riconosce perfettamente il tuo valore. Vedo anche come rappresentazione nella realtà fenomenica che ci può essere un'occasione creativa in cui potrai esprimerti. Oppure anche una situazione legata al lavoro o alla prosperità dove devi imparare ad accogliere il frutto del tuo talento e con la pratica lo fai subito. Oppure anche un momento in cui il corpo ti chiede cura, piacere, lentezza, magari ti mangi un buon pranzo, ti fai una buona cena, o ti fai un massaggio, ti fai una bella passeggiata. Però vedo anche un incontro, una relazione in questa settimana in cui tu puoi lasciarti nutrire senza dover sempre essere tu a dare. Mi spiego? Perché l'imperatrice dice, arriva quando la vita ti dice non devi più conquistare niente, devi imparare ad abitare quello che hai conquistato. E quindi l'imperatrice non forza il fiore ad aprirsi, no? Non tira i petali del fiore per accelerare la fioritura, insomma, sai? Ah! No, nutre la terra, crea le condizioni. Quindi diciamo che questa settimana il gesto potrebbe essere questo, cioè la consapevolezza: posso amare senza possedere, posso ricevere senza inseguire, posso creare senza controllare il risultato. Quindi se hai relazione con qualcuno in questa settimana, piuttosto che chiederti, come farebbe la mente razionale, che cosa devo ottenere da questa persona? Oppure dove mi porterà questa situazione? Ecco, piuttosto di chiederti questo, chiediti: cosa sta facendo nascere in me questo incontro? Cioè, a mezzo di questa persona, questo incontro, cosa sta facendo nascere in me? Ok? Wow, mamma che settimana. Cioè, guarda come inizia e guarda come finisce. Che poi, no, arriva prima l'emozione e poi l'evento che deve manifestare quell'emozione. Non è mai il contrario, eh? Cioè, se io tampono la macchina di qualcuno, il tamponamento non è che genera l'emozione della rabbia, no. L'emozione della rabbia arriva prima c'è il dio Ares che vuole parlare con te e per farsi
per parlare con te deve generare il tamponamento. Hai capito che voglio dire? Ok. Allora, aspetta, ho perso il segno e il quadernino. Ok. Sesta porta. Quale alleato cammina già accanto a te? Cioè, qual è la forza invisibile che già ti sostiene? E come te ne puoi accorgere? La fede nel mistero è già tua. Qua c'è la luna. L'alleato invisibile è la fede nel mistero. Anche la fede che quando sei confusa o confuso, non è l'anima a essere confusa o confuso, è la mente razionale che si confonde quando l'anima sta per espandersi, perché la mente vuole il controllo. E quando l'anima sta per espandersi, e mica la mente può sapere dove va l'anima. Quindi la fede nel mistero è proprio la tua capacità intuitiva, il tuo mondo dei sogni, il linguaggio delle immagini a mezzo della porta luminosa, la porta di luglio, le immagini che, anche le immagini che quotidianamente vedi, va bene, gli eventi che ti accadono, cioè la tua capacità intuitiva a mezzo di tutto quello che ti accade, la fede nel mistero. E soprattutto il tuo alleato, c'è una parte profondissima della tua psiche che comprende i simboli, le sensazioni, gli incontri apparentemente casuali. E la luna è proprio la carta dell'incontro con l'immagine dell'anima che facciamo nella porta del mattino. E in questa settimana potrebbe manifestarsi questo potente alleato che hai tu, magari farai un sogno particolarmente intenso. Perché anche queste sono immagini dell'anima, no? Torre, 10 di spade, farai un sogno molto intenso, un'immagine magari che ritorna più volte. Magari sentirai una frase in radio o detta da qualcuno, casualmente sembrerà, però risponde a una tua domanda interiore. Potresti anche fare un incontro inaspettato, ma io credo che ci sarà anche una coincidenza che sembra aprire una nuova direzione. Quindi la forza invisibile, cioè la forza invisibile che ti sostiene, la tua capacità di andare avanti anche quando il sentiero non è completamente illuminato. Cioè la luna ti dice non hai bisogno di vedere tutta la strada per fare il prossimo passo. È quella vocina dentro di te, questo alleato qua. E quindi come cooperare con questo alleato? Non devi chiedere continuamente conferme, devi coltivare solo l'ascolto, cioè mi fido di te, ho fede in te, ho fede in te, ho fede nel linguaggio delle immagini, mi fido di quello che emerge dalla porta del mattino, o mi fido di queste emozioni. Va bene? È molto forte questa carta perché l'alleato invisibile qua ti insegna a camminare con la fede del mistero. Ok. Wow, e dopo tutto questo colossal, vediamo la benedizione di chi si è vissuto questo colossal grandioso. Settima porta, quale benedizione porterai con te? Qual è il frutto spirituale della settimana? Quale esperienza ti farà comprendere che questa benedizione è già presente? Benedizione che porti con te. Cioè era uscita sotto la regia di spade già a metà settimana, lei, la regina di coppe, è la sciamana delle emozioni, è Persefone. Allora, guarda il viaggio complessivo di questo colossal. Si parte dalla torre, cioè dalla caduta di una struttura che non può più contenere la vita che sta emergendo. Si attraversa il 10 di spade, dove una vecchia forma di sofferenza finisce. Poi la regina di spade ti dà lucidità e il 10 di coppe apre alla possibilità, no, della gioia condivisa. L'imperatrice riporta al corpo, alla capacità di ricevere. La luna apre il dialogo con questo mistero e poi, dulcis in fundo, la regina di coppe arriva alla conquista della tua sovranità emotiva.
che è la capacità di ascoltare tutte le emozioni e trasformarle in tuoi potenti alleati. La regina di coppe è quella che non viene travolta dall'acqua delle emozioni, perché ha imparato a cooperare con esse. È il calice che accoglie il sentimento senza perdere il centro. Allora la benedizione della settimana è questa: tu ritroverai la tua capacità di sentire profondamente senza essere più vittima di ciò che senti. E questo è il più grande traguardo che un essere umano può raggiungere. E quale esperienza potrebbe farti comprendere che questa benedizione è già presente come domanda? Ci sarà un momento in cui ti accorgerai di reagire diversamente rispetto al passato. Magari arriverà una situazione che prima ti avrebbe destabilizzato, ma questa volta riesci a rimanere presente e a vederne l'opportunità. Oppure potrebbe anche essere un incontro in cui senti una connessione autentica. Oppure potrebbe esserci anche un momento di solitudine in cui scopri che stare con te stessa o con te stesso è un nutrimento puro. Allora, come custodire questa benedizione nella settimana per portartela anche nella settimana successiva? Empatia, accoglienza. E il gesto concreto è questo: ascolta le tue emozioni e non giudicarle. Dedica tempo alla cura di te, dai spazio all'intuizione e nutri delle relazioni dove puoi essere autentica o autentico. Cioè, qua stai imparando a essere in relazione con la tua anima, quindi la benedizione finale di questa settimana è che il tuo cuore non ha più una ferita da proteggere che crea sofferenza, ma è diventato un luogo sacro, sacro dove la vita si sta ricreando sotto una nuova luce, cioè l'altezza della divinità che rincarna, insomma. Distruzione vecchie identità, prosperare e generare do valore al mio corpo, fede nel mistero, nella magia, sono sciamana delle emozioni. Le emozioni plasmano realtà. Wow, ragazze, ragazzi, ma di chi stiamo parlando? Cioè, mamma mia, mamma mia. Voglio mettere... Lo so che qualcuna di voi curiosona ha detto: speriamo che la Fra mette 2 specifiche sulla torre e il 10 di spade. Dimmi se non è così. Mo te le metto. Allora, la torre, andiamo a vedere nella realtà fenomenica di quale evento si tratta in particolar modo. La discussione con qualcuno ci sarà, con Re di Spade. Ci può essere, va bene? Perché siamo migliaia. Tutto quello che ti ho detto invece vale per tutti indistintamente, perché a ognuno di voi succederanno queste emozioni qua. Poi, il Re di Spade può essere o una discussione con qualcuno, sì, 7 di coppe, che trancia via ogni dubbio. Sì, credo che sia una discussione con qualcuno, magari qualcuno che rappresenta un'autorità, un legale, non lo so, un qualcosa. Fammi mettere un'altra su 10 di spade. Cos'è che finisce in via definitiva? Ah! Allora. Per alcuni di voi è la chiusura di una relazione con qualcuno che esprimeva immaturità emotiva, ok? Per altri di voi invece si chiude una situazione dove delle circostanze dove la tua bambina interiore, bambino interiore è rimasto ferito tante volte nella vita perché vedevi la tua fragilità come un problema e quindi dall'altra parte esternamente hanno colpito la tua sensibilità o fragilità. Ecco, adesso tu
scegli di tagliare, di vedere tutte le cose in modo diverso e riemergi proprio nella tua piena femminilità, o nella tua energia femminile creativa, che è l'unica che ti può dare quella capacità di meravigliarti di nuovo, di stupirti e non nascondere più quella tua vulnerabilità, che è, è il tuo più potente alleato, perché ti fa avere fede nel mistero, no? Io vedo una presa di posizione netta, cioè qua c'è una decisione che viene presa e rompe l'equilibrio precedente, no? Qua c'è questo re di spade che scocca una freccia e qua il fulmine che arriva, un po' come se fosse questa freccia, quindi può esserci il confronto con qualcuno per far venire fuori una certa verità che non può più essere evitata, o l'incontro con qualcuno che rappresenta questa energia un po' tagliente, può essere un capo, una figura istituzionale o una persona che mette davanti i fatti, anche un partner, eh. Ma qua la domanda non è chi mi farà crollare qualcosa, è quale verità sta arrivando per liberarmi da una struttura che non può contenere più la mia espansione? Perché il re di spade qua può essere proprio l'alleato della torre, cioè colui che porta la spada necessaria per tagliare il vecchio. E qua tu aprirai un nuovo modo di sentire. Qua il 10 spade è proprio la fine di un ciclo mentale, di una sofferenza che è arrivata al suo limite, oltre di qua non si va. E il paggio di coppe è stupendo, perché vedo che è una situazione che sembrava una chiusura definitiva apre uno spazio emotivo nuovo. Quindi io potrei vedere qua una richiesta di chiarimento o un messaggio inaspettato, una scusa da parte di qualcuno, un gesto gentile dopo aver attraversato un momento difficile, oppure una tua nuova emozione che nasce proprio dove tutto, dove sembrava esserci solo sofferenza. Cioè è abbracciare un ritorno alla parte vulnerabile e autentica di sé. Quindi prima c'è questa chiarezza e poi la guarigione emotiva. Cioè potresti incontrare una situazione in cui una verità viene alla luce, magari attraverso una conversazione, una decisione, anche qualcosa di tagliente, e proprio da questa chiarezza nasce una nuova apertura nel cuore, un messaggio, un gesto, mi spiego? Ok, ragazzi miei, ragazzi, abbiamo fatto una letturona. ehm, Adesso metto una carta di queste, vediamo cosa ti dice l'oracolo dello sciamano. Il bastone. Il bastone è come se fosse uscito l'asso di bastoni. Allora, questa settimana io credo che le prime 24 ore saranno di distruzione totale per una rigenerazione completa, cioè distruzione del vecchio, verità, cose che emergono, no? Questo è il bastone del mago, cioè io farei anche siccome te lo stavo già per dire quando ho visto la spada della regina di spade, il mago degli arcani maggiori, il podcast, dove prendiamo la mazza proprio, il bastone rituale. Nel mio video io ho questa katana bellissima costruita e regalatomi da Alessio. Allora spacchiamo tutto ciò che ci impedisce la realizzazione dei nostri obiettivi, perché grazie al bastone, la katana, la mazza, insomma, noi superiamo noi stessi. E questa carta mi dice che c'è la realizzazione di qualcosa di bello, ok? Ora, prima di passare a approfondire un po' di più l'amore, andiamo per le mie ragazze e i miei ragazzi che mi hanno fatto le donazioni. Metto una carta per voi, queste qua degli animali stupende che sto amando tantissimo. Messaggio specifico per te. Per le mie ragazze e i miei ragazzi che hanno fatto le donazioni in questa settimana al canale. Il falco. Vedrai falco. Vedrai falchi in questa settimana. Allora, ti dice che lo spirito ti invierà dei messaggi in questa settimana. Devi aprire la tua visione più ampia per vedere i segnali. Ti devi infuocare in quello che per te, devi mettere l'attenzione, ti devi infuocare, dice qua in spagnolo, no? In quello che per te è importante in questa settimana ed eliminare ogni distrazione. Perché dice hai un futuro brillante, lasciati ascendere a questa nuova altura,
Allora, per te ti dice in questa settimana infuocati soltanto su ciò che per te è importante e elimina le distrazioni, perché quello che farai in questa settimana ti porta ad avere un futuro brillante, quello che fai in questa settimana. Io ti consiglio di fare le pratiche come sempre, perché la pratica è quella che ti permette di centrarti senza distrazioni, ok? Ok, ragazze mie ragazzi, adesso andiamo a vedere un po' più nello specifico cosa accade nell'amore. E qua ci spostiamo sul pettegolezzo sacro, tenendo a mente questo, il corpus principale. Allora, andiamo sul stavo già impappinando, pettegolezzo sacro subito, dai, con queste, dai, subito subito. Allora, nell'amore, per te in questa settimana, quali energie ci sono? Abbiamo visto che la relazione che vuole ehm, essere coltivata per te è quella dell'imperatrice. Quindi, nella misura in cui ti dai piacere, impari a nutrire, no? Cioè a ricevere, a nutrirti, a nutrire. Allora l'imperatrice ci parla di grande magnetismo che hai sulle persone, perché chi attraversa dolori forti non può che essere bellissima. Chi attraversa dolori forti e spacca la diga della mente non può che far fiorire la bellezza dell'anima, che è irresistibile. Quindi è questo il potenziale, È questo il potenziale. Andiamo a vedere cosa dicono le nostre carte dal pettegolezzo sacro. I segni di reciprocità custodiscono cari ricordi, riceverai dei regali nella lingua d'amore, regali che parlano la lingua dell'amore. Allora, abbiamo parlato di ricevere, riceverai dei regali da parte di qualcuno della vita stessa che parlano d'amore. Ok? Riceverai dei regali che parlano d'amore. Qua c'è un cagnolino bellissimo pure. Vediamo cos'altro. Tu meriti, dimmi se non è l'imperatrice. Allora, qua stanno parlando di un potenziale in atto. Se tu mi co-crei con questo potenziale, diventi irresistibile, ok? Dice il tuo valore non dipende dall'altra persona. E se non è l'imperatrice questa che non muove un dito, sta là, la amano, la venerano, perché lei con la sua presenza nutre, dà con la sua stessa presenza. Perché? Perché si è data alle sue emozioni. Ha spaccato la diga della mente, è uscita fuori l'anima e diventa irresistibile. Si stanno concentrando ancora su questo tema. Significa che parte delle persone che vedranno devono canalizzare questa energia, ok? Andiamo con i tarocchi. Ci prendiamo questi altri, qui si apposta sull'amore. Allora, andiamo prima di tutto subito al sodo. Cosa vuole realizzare la tua anima nelle relazioni in questa settimana? Qual è l'archetipo dominante, oltre alla distruzione del vecchio modo di ricevere, no? Che è il non ricevere. Cosa vuole la tua anima incarnare a mezzo delle relazioni in questa settimana? Come vuole sentirsi? Dolce. Recuperare i ricordi che aveva da bambina. Il 6 di coppe è una carta bellissima, dolcissima. La tua anima vuole nutrimento, vuole sentirsi bambina, bambino. Questo paggio di coppe già che emerge nelle prime ore della settimana già me lo faceva pensare, no? Il 6 di coppe, la tua anima vuole riconciliarsi con quella parte di te che non chiede spiegazioni, che vive la bellezza della felicità prima che la paura potesse contrarti, ok? Il 6 di coppe è anche il ricordo della bambina o del bambino, quindi potremmo avere anche delle riconciliazioni in questa settimana, riconciliazioni prima interne e poi esterne. È una carta stupenda che mi parla d'amore, stupenda, vuole riconciliarsi con la parte di te, quella bella, prima che la paura attaccasse le tue manifestazioni, no? Allora, mettiamo la prima fila per te. Che energia c'è nell'amore relazionale in questa settimana? Come vanno a stare le mie ragazze e i miei ragazzi nell'amore in questa settimana? 8 i denari, qua mi parla già del lavoro su di te, che stai facendo. Per far funzionare una relazione fuori deve funzionare la relazione con le emozioni dentro.
Regina di spade, eccola di nuovo. Ah, il 7 di spade. Io credo che tu questa settimana salirai sul trono e ti lascerai ammirare. Allora, qua più che parlarmi di una persona in sé, al di là se ci sia o meno, mi stanno parlando del tuo atteggiamento nel voler far funzionare le tue relazioni con la vita, con l'approccio interiore. Allora il 7 di spade nella tua fila mi dice che porterai tutto quello che guarderai fuori all'interno, utilizzando una strategia sacra. Questa strategia sacra è non fuggire dalle proprie emozioni, ma nemmeno palesare tanto quello che senti a qualcuno. Cioè, viverti tutto nell'interiorità. Il mistero, l'occasione di prima che ti ho detto prima con la luna, la fede nel mistero, non dare etichette, non giudicare, non giustificare, cioè guarda senza osserva senza emettere etichette o giudizi. Questo è il lavoro su di te che stai facendo. Quindi gli altri potrebbero vederti un po' distaccata, un po' distaccato, ma non nel senso negativo, nel senso di apertura verso dentro di te, va bene? E al momento giusto ti apri, va bene? Perché qua, scendendo ancora più nella materia, diciamo nel visibile, tu potresti rivendicare il fatto a qualcuno che non si impegna o che non si è impegnato, o è questa la storia che ti sei narrata fino a questo momento, ma che ti ha dato allo stesso tempo la possibilità di tranciare ogni illusione e di capire che tutto avviene da dentro. Perché se noi rivendichiamo a qualcuno il fatto che non si impegna in una relazione e questo ti fa male, ti dà fastidio, e quello è uno spirito, uno specchio, ti sta dicendo tu ti stai impegnando nella relazione con te. Con quali emozioni è importante che tu ti impegni? Vediamo l'altra parte. Vediamo che possibile energia possiamo avere dall'altra parte nei tuoi confronti. Paggio di spade, re di coppe. Vuoi sposarmi? Senza mezzi termini. Il Papa. Allora abbiamo paggio di spade, re di coppe e il Papa. Qua abbiamo una persona molto matura, molto consapevole, una persona che si fa guidare da una mente illuminata, una persona che vuole risolvere delle questioni rimaste in sospeso. Io vedo una persona che si predispone a fare un discorso importante che è guidato dal suo cuore. Qua c'è molto amore. C'è amore e c'è una persona che ha imparato ad allearsi con le proprie ferite invece di rimuginarci su, una persona che ha imparato a essere centrato nelle proprie emozioni e non esserne vittima, non farsi travolgere in modo inconsapevole. E abbiamo una persona di grande spessore animico. Sì. Vediamo alla fine cosa può succedere in amore per te. Avviene una riconciliazione per alcuni di voi, c'è un 3 di coppe che la tua anima è predisposta. Il mondo, wow, un compimento, situazioni in sospeso che trovano il loro compimento, realizzazione. E il 7 di bastoni. Allora, è molto chiaro, mi stanno raccontando qua, allora, se conosci già una persona, io vedo che c'è momento di leggerezza, di allegria, si completa un ciclo, magari parlando di qualcosa che era rimasto in sospeso. E il 7 di bastoni è come se da ambo le parti ci fosse la volontà di superare i limiti all'amore stesso, allo stesso tempo il rispetto per per la propria persona, cioè la volontà di rispettarsi superando i limiti che ci separano dall'amore. Questo sto vedendo perché la tua anima vuole questo. Vediamo energia positiva nell'amore. Abbiamo una persona veramente di tutto rispetto con il re di denari qua. Al positivo abbiamo struttura, stabilità, una persona di cui ci si può fidare.
Non solo amore, non solo continuità, una persona di cui ci si può fidare con il re di denari. E vediamo carta in negativo qual è. La papessa. Allora, la papessa negativo mi parla anche di terze persone, mi può parlare di terze persone o di ambiguità al negativo, di verità che non vengono svelate. Ma che cosa ti ho detto prima qua io? Qua vengono svelate certe verità, si taglia l'illusione ed è proprio quello che nell'amore riscontriamo. Si taglia un'illusione, si taglia il buio, si taglia il mistero, o meglio, ciò che veniva nascosto, no? Ciò che doveva essere chiarito. È fondamentalmente una lettura molto bella perché mi parla di darsi all'amore. Cosa viene dopo il 7 di bastoni? Assolutamente sì, il carro. C'è proprio una volontà di trionfare, di portare avanti, di superare se stessi rispetto ai confini che la mente razionale ci mette all'amore. E qua abbiamo una persona di cui ci si può fidare in questo, ma perché tu stai facendo un lavoro interiore, eh? Vediamo cosa dicono i miei oracoli lui-lei, visto che abbiamo delineato una persona di grande spessore. Cosa c'è nel profondo di questa persona? Sì, per alcuni di voi c'è stato un allontanamento e questo è un ritorno, oppure un allontanamento non necessariamente fisico, un allontanamento anche di percezione, no? Mi sono dovuto allontanare per capire che ti ho sempre amato e questa è la rivelazione a cui si giunge. Cos'altro abbiamo come emozione che guida? Nei tuoi occhi rivedo i miei stessi occhi, nel tuo sguardo il sapore di casa. E questo che cos'è se non è il 6 di coppe, che è il ricordo, prima che la paura prendesse il sopravvento. Il ricordo della bellezza prima che la paura prendesse il sopravvento e oscurasse i tuoi occhi. Nei tuoi occhi rivedo i miei stessi occhi, nel tuo sguardo il sapore di casa. È una bellissima carta che mi parla proprio di un grande rilascio energetico, bellissimo. Mettiamone un'altra. Io che cosa ti ho detto appena ho estratto le carte dell'altra persona? Ti sposerò perché? A volte basterebbe mettere i miei oracoli, però a me piacciono i tarocchi da morire, quindi ti sposerò perché? Qua c'è una continuità, c'è quel senso che non è il fuoco di paglia, c'è proprio quel senso di un riconoscersi occhi negli occhi, no? E superare insieme le sfide, ma insieme non è, l'altra persona è un veicolo, questo è il lavoro interiore che stai facendo tu, ok? Quindi ragazzi miei ragazzi, io non aggiungo nient'altro, ti faccio un grandissimo in bocca al lupo in questa settimana epica, colossale direi, da colossal. Passo all'altra variante se mi segui anche lì, altrimenti noi ci vediamo prestissimo e come sempre che tutti gli dei ti benedicano. Mua. Eccoci qua per le mie ragazze e i miei ragazzi con la seconda variante. Andiamo a vedere come cooperare con il tuo destino in questa settimana in base a quello che gli spiriti ci narreranno. Allora, mettiamo il mio promemoria qua. Chiedo al mio amante mistico, al mio spirito guida, di realizzare questa creazione per te, affinché tu abbia la gioia della cooperazione con il tuo destino, la bellezza, che tu possa vedere la bellezza in ogni immagine che la tua anima ti presenta e cooperare nella realizzazione del più grande capolavoro della tua vita. Qual è la prima porta? Quale energia desidera incontrarti questa settimana? Qual è l'emozione che bussa? Come si manifesta nel visibile? Qual è l'energia che desidera incontrarti questa settimana? È stupendo, c'è il matto, c'è il matto. L'energia che desidera incontrarti in questa settimana è la fede nello sconosciuto, l'entusiasmo della vita,
come se fossi appena nata, appena nato. Questa è l'energia che in questa settimana ti vuole incontrare. Fede nel fare il passo, anche se non so dove sto andando, so che il mio movimento stesso, quello che faccio, è già qualcosa di miracoloso. Ragazze e miei ragazzi, chi sta facendo il viaggio erotico negli arcani, questa settimana riprendete il matto per le domande che vi fa il matto e per la piccola meditazione visualizzazione con il matto, perché vi aiuterà a incontrare tutte le sfumature più belle che questa settimana è in serbo per te, unito alla porta luminosa, la porta del mattino o alla porta di luglio, va bene? Perché le immagini che tu incontrerai nella porta del mattino o la porta di luglio, una delle due che stai facendo, se le stai facendo, saranno immagini che ti condurranno ad avere fede nel destino, gioia ed entusiasmo nello sconosciuto, va bene? Che è alla base di ogni cosa, è un po' il primo chakra qua, va bene? Quindi potresti incontrare anche qualcosa di nuovo, ci sono delle nuove esperienze in questa settimana, qualcosa di nuovo, qualcosa fuori dal luogo comune, qualcosa che non hai mai fatto, qualcosa che è fuori da quello che fai sempre. Non lo so se solo il lunedì, diciamo che già la settimana parte con questa energia di rinnovamento, sai, un po' di eccitazione e timore reverenziale verso lo sconosciuto. Quindi magari potresti anche incontrare una persona che ti propone qualcosa di nuovo all'improvviso, qualcosa di nuovo, o una nuova opportunità, qualcosa di nuovo che può un attimo dirti: adesso che faccio? Devi avere fede in quello sconosciuto lì. O anche proprio una sensazione di novità, di nuovo, di leggerezza, avvertirai una sensazione di leggerezza. Come cooperare con questa energia? Ho fede, ho fede. Datevi agli eventi nuovi, datevi a delle cose nuove che sgorgano in voi, intuizioni, idee creative. Qualcuno che ti invita da una parte, ma io non sono andata, vai! Ok, come cooperare? Ho fede. Ok, bellissima carta di partenza. Adesso la seconda porta che si apre, quale dono desidera rivelarsi? Quale qualità della tua anima vuole emergere e quali situazioni potrebbero permetterti di scoprire il dono? Quale dono vuole rivelarsi? Una qualità che vuole emergere nella tua anima. Il 9 di bastoni è molto interessante perché la resilienza, la qualità che vuole emergere nella tua anima è: ce la faccio io ancora, nonostante il 9 di bastoni è una persona che ha portato tanti pesi, che è stanca, che ha combattuto tante battaglie, no? Ed è come se volesse riposarsi, ma allo stesso tempo dice no, la resilienza, perché qua arriva il nuovo in questa settimana. Magari ti potresti sentire un po', ma non ce la faccio, un po' di stanchezza potresti sentire, un po' di... allora, la qualità che vuole emergere è: io sì che ce la faccio perché ce l'ho già fatta. Quindi se compaiono delle situazioni nuove, qualcosa di nuovo, guarda come il 9 di bastoni guarda questo matto. Magari guarda, è proprio un'immagine evocativa, no? Arriva qua un giovane a piedi scalzi che va verso la vita seguendo l'istinto, la gioia dell'esistenza, e qua c'è lui tutto abbattuto, però che guarda questo matto. È come se la vita in questa settimana ti portasse verso nuovi lidi e tu sei un po' stanca o un po' stanco. Ti chiede di avere fede in questi nuovi lidi la vita, di darti, di offrirti, vai, ti dice. Va bene, questa è la qualità che vuole emergere. E magari il fatto che quali situazioni potrebbero permetterti di scoprire questo dono, il fatto che nonostante la stanchezza, nonostante un po' di sì, stanchezza direi psicosomatica, tu ti lanci in queste situazioni nuove. Oppure è la fede in ciò che ancora non sai, no? Ti fai guidare dal tuo corpo, che è il tuo più potente alleato. Sì. Vediamo la terza porta, così ti spiego meglio la resistenza. Quale resistenza desidera diventare alleata? Cioè, quale emozione chiede finalmente di essere amata? Allora, il 3 di denari
ci potrebbe essere un po' di difficoltà a fidarsi, perché il 9 di bastoni sta anche sulla difensiva, no? Della collaborazione. Allora, in questa settimana potresti accorgerti che la resistenza non è tanto la paura di iniziare qualcosa di nuovo qua con il matto, ma piuttosto la paura di non farcela insieme agli altri. Cioè, la paura di non essere riconosciuta da un gruppo, o di non essere capita, di non essere valorizzata, valorizzato. Quindi l'emozione che chiede di essere amata qua è proprio quella sensazione di sentirsi giudicati, cioè di non essere abbastanza competenti, quella sensazione di dover dimostrare continuamente il proprio valore. Quindi gli eventi che possono manifestare questa carta è magari una collaborazione, oppure un confronto con i colleghi o con delle persone con cui magari condividi un progetto di qualsiasi natura. Ehm, Oppure ci potrebbe essere un'occasione in cui sei chiamata o sei chiamato a chiedere aiuto oppure a lavorare insieme a qualcun altro. Cioè, la domanda qua non sarà: ma mi stanno giudicando? Faccio bene, faccio male? Ma piuttosto: perché faccio così fatica a lasciare che gli altri vedano davvero quello che posso offrire? E come allearsi con questa resistenza? Allora, il tre denari ti chiede una cosa molto semplice ma molto rivoluzionaria qua: passare dalla difesa alla collaborazione. Cioè, se il 9 di bastoni dice mi proteggo perché ho sofferto, il tre denari ti risponde sì, ma puoi costruire senza dover fare tutto da sola o da solo. Allora, questa carta ti insegna che la guarigione arriva proprio quando accetti di condividere un'idea che hai, di ascoltare un punto di vista diverso dal tuo e anche di lasciarti sostenere. Il tre denari ci ricorda che l'altra persona è un'immagine della tua anima. Cioè, chi incontrerai in questa settimana non è lì soltanto per aiutarti o per ostacolarti, è per mostrarti una parte di te che desidera essere riconosciuta e fatta crescere. Quindi io credo che la resistenza da trasformare qua potrebbe essere questa, nel senso: posso smettere di dimostrare il mio valore e iniziare semplicemente a metterlo al servizio della vita, della grande madre. Questa è la fiducia a costruire insieme. Ok, lo so che sei stanca, sei stanco, magari l'hai passata tante volte questa situazione, o meglio, l'idea che avevi di te stessa in queste situazioni l'hai passata tante volte, che ti hanno stancato. Ok? Ok, vediamo quarta porta. Quale gesto può cambiare il tuo destino? Cioè, quale movimento desidera compiere la tua anima? E anche andiamo a vedere con questa carta quale occasione concreta può invitarti a farlo. Quale porta? Quarta porta, quale gesto può cambiare il tuo destino? La tua anima vuole lavorare, la tua anima vuole impegnarsi qua con l'otto di denari. È proprio la costanza, capito? Cioè, scegliere di fare ogni giorno a piccoli passi quello che l'anima vuole. Cioè, questa settimana la tua anima non ti chiede di fare una cosa epica, straordinaria, no, ti chiede di fare piccoli gesti ripetuti con amore per onorare il tuo cammino. Quindi l'occasione concreta qua magari arriva proprio nella quotidianità. Eh, Dedicare tempo a un progetto, studiare qualche cosa che senti importante, oppure allenare un tuo talento, anche curare il tuo lavoro con presenza, mantenere una promessa fatta a te stesso, a te stesso, perché l'otto di denari ci ricorda che il destino non cambia soltanto nei grandi momenti, no? Cioè cambia ogni volta che scegli di essere fedele a quello che ami. E quindi il destino non si trasforma con un gesto eccezionale, epico, no, con un gesto amorevole, ripetuto ogni giorno. E questo è profondamente sciamanico, perché il rito non è l'evento eccezionale, straordinario, no, il rito è ciò che ripeti con presenza. E se stai facendo la porta del mattino, allora ogni mattina tu riceverai un'immagine, o la porta di luglio,
Ogni mattina tu riceverai un'immagine. Ecco, l'otto di denari ti chiede di dare un corpo a questa immagine. Cioè, non basta contemplare il simbolo che ti è uscito con questa immagine. Questa settimana devi proprio trovare un piccolo gesto concreto che permetta a quell'immagine che ti arriva con la porta luminosa o la porta del mattino di vivere attraverso di te. Un gesto concreto. Perché qua la magia nasce proprio dalla fedeltà con cui onori la tua anima ogni giorno, e quando fai i rituali che ti vengono le immagini, arrivano le immagini con le porte, e come onori quell'immagine con un gesto concreto, mi spiego? Se vedi un uccellino nella porta, per esempio una delle due porte, magari dai da mangiare agli uccellini, oppure fatevi ispirare, ragazzi miei, ragazzi. Dentro di voi c'è una sciamana, una sciamana, uno sciamano, capito? Siamo migliaia, non so che immagini vi arrivano. Comunque scrivetemele sotto, sia la porta del mattino o la porta di luglio, quello che vi arriva, in modo tale che quando vi rispondo ai commenti servono ad aiutare pure tutte le altre ragazze e ragazzi, va bene? Vediamo, quinta porta. Potete anche leggere come lunedì, martedì, mercoledì, giovedì, però non è detto che magari tu il mercoledì senti il 3 di denari, quello che ti ho raccontato, magari lo senti il venerdì, capito? Tendenzialmente è questo che stiamo raccontando, ok? Non mettiamo il destino nella cronologia, insomma, anche se lo mettiamo nella cronologia per orientarci. Quinta porta, quale relazione desidera evolvere in questa settimana? Cioè la relazione con l'amore di coppia, la relazione con il lavoro, la relazione con il denaro, la relazione con il corpo, la relazione con la famiglia, e anche quali incontri o situazioni potrebbero essere il luogo di questa trasformazione. Quinta porta, quale relazione desidera evolvere? Ah! Non intrattenere rapporti con la tua mente. 8 di spade. Io e la mia mente abbiamo un rapporto stabile. Qua della serie, no? Non uscire con la tua mente, eh? Cioè, se esci stasera con la tua mente, guarda, ti chiudo la porta a chiave. Allora. Allora, io credo che questa settimana vuole evolvere una relazione che oggi ti fa sentire bloccata, una relazione che ehm, ti fa sentire incapace di esprimerti pienamente. Potrebbe essere sia una relazione affettiva, sia una relazione lavorativa, sia una relazione familiare o una relazione economica o anche la relazione con il tuo corpo. Quanto riguarda l'approccio sciamanico, la maggior parte è la relazione con il corpo, no? Che il corpo è il Dharmakaya, l'insegnamento, il corpo degli insegnamenti del Buddha. Se qualcosa vedi male nel tuo corpo, la proietti all'esterno con le situazioni. Comunque, allora, la carta ti fa una domanda profondissima che ti sblocca subito. Ma io sono veramente imprigionata in questa relazione con uno di questi ambiti o in più di questi ambiti? Oppure sono imprigionata dal mio modo in cui sto guardando questa situazione? Perché l'otto di spade è la gabbia costruita dalle paure, dalle convinzioni, dai sensi di colpa, dalle vecchie storie che continuiamo a raccontarci. E allora, rispetto alla domanda quali incontri o situazioni potrebbero essere il luogo di questa trasformazione, potresti trovarti in una situazione in cui senti di non avere scelta. Potresti trovarti a confrontarti con una persona, oppure potrebbe essere una decisione che stai continuando a rimandare, oppure una relazione in cui hai paura di dire quello che senti. Oppure potrebbe essere un momento in cui ti accorgi di ripetere uno schema che conosci molto bene, ma è proprio lì che la vita ti sta mostrando la porta. Cioè, l'otto di spade ti invita a smettere di cercare di cambiare l'altro,
o le situazioni e a osservare con dolcezza quali pensieri ti stanno trattenendo in un ambito piuttosto che in un altro. Qua la liberazione non è convincere qualcuno di qualche cosa. La liberazione sarà accorgerti che hai già più libertà di quella che immagini. Cioè, la relazione che desidera evolvere non è tanto quella con l'altro, qua con l'otto di spade, o con una situazione, ma è quella, è la relazione che desidera evolvere, è quella con la storia che continui a raccontarti su quell'altra persona. Ti ripeto questa che credo sia fondamentale. La relazione che desidera evolvere non è quella con l'altro, o con quella cosa, o con quell'evento, ma è quella con la storia che continui a raccontarti su quell'evento, su quella persona, su quelle cose. Il cambiamento nasce quando l'immagine di questa cosa si trasforma dentro di te. E allora anche la relazione con quell'altro o con quell'altro aspetto, con quell'altra cosa, inizia naturalmente a cambiare. Allora la domanda qua è: quale convinzione su questa relazione, che sia nell'amore, che sia nel lavoro, che sia col corpo, sei pronta a lasciare andare? Affinché questo incontro possa finalmente mostrarti qualche cosa di nuovo. E ricordati, qua c'è il matto, perché con il matto qua, con il nuovo cammino, l'otto di spade mi dice che in tutti gli ambiti che abbiamo descritto, la relazione con l'amore, la relazione col lavoro, la relazione col denaro, la relazione col corpo, la relazione con la famiglia, qua sono da andare, sono tutte nuove, l'approccio è tutto nuovo in questi ambiti, il tuo approccio alla relazione con questi ambiti è tutto nuovo e la mente ti dice: guarda che hai convinzioni su un ambito, su più ambiti, che sono quelli, ciò che devi cambiare, la narrazione che ti racconti, la storia che ti racconti su un ambito che ti blocca, ok? Vediamo un po' adesso se stavolta quale alleato cammina già accanto a te, cioè qual è la forza che già hai, quale forza invisibile già ti sostiene e anche attraverso quali segni può rendersi riconoscibile. Qual è l'alleato che già hai? Tu ce l'hai già, la regina di spade, come alleato. Tu hai già una mente che sa praticare il discernimento, che sa tagliare con questa spada meravigliosa l'illusione. Tu hai già la mano sulla spada qua. Prendi questa spada e tagliati la benda. Mi spiego quello che voglio dire. È potentissima la regina di spade a questa domanda. Tu in questa settimana, tu come alleato hai già la capacità di vedere con chiarezza. E anche se in alcuni momenti ti potresti sentire un po' confusa o confuso per via della stanchezza qua, dentro di te c'è già una parte che sa la verità. Cioè, la regina di spade è quella voce dentro di te che sentirai in questi giorni, che non si impone, non urla e che sa distinguere quello che è autentico da quello che invece nasce dalla paura. E magari ecco perché si potrebbe manifestare nella realtà fenomenica magari a mezzo di una conversazione che ti chiarisce le idee. Magari parlerai con una persona particolarmente lucida, sincera, competente, oppure potrebbe essere una frase che ascolti quasi per caso e che sembra parlare proprio a te. Oppure avrai un'intuizione improvvisa che mette ordine dove prima magari stavi vedendo confusione. Perché la regina di spada ha dentro di sé il grande potere e il coraggio di dire un no quando è no o un sì quando è sì che senti veramente allineato a te. La regina di spade dice che come forza tua già che hai è un alleato potentissimo, che hai già e la chiarezza dentro di te, non devi costruirla, non devi fare niente, devi imparare a fidarti di quella chiarezza che hai già dentro di te.
Cioè, e qua c'è anche un collegamento bellissimo con la porta del mattino, se la stai facendo la porta di luglio, perché l'immagine che incontrerai ogni mattina non arriva per decidere al posto tuo, arriva per aiutarti a riconoscere quella parte di te che sa già vedere. Per questo questa settimana l'alleato invisibile ti dice non cercare continuamente nuove risposte. Ascolta la verità che ha già iniziato a prendere forma dentro di te. E siccome nella visione sciamanica, immaginale, gli alleati invisibili sono gli dei, gli archetipi, no? Che si manifestano a mezzo degli eventi e delle persone, anche la regina di spade potrebbe mostrarsi non solo come una persona, ma come l'archetipo proprio del discernimento, oltre che una persona che ha chiare le idee con cui puoi parlare. E arriva dicendo, dentro di te una vocina dirà, ma questa cosa è veramente in sintonia con la mia anima? Ecco, allora ogni volta che sentirai questa domanda nascere nel tuo cuore, saprai che il tuo alleato sta già camminando accanto a te con la regina di spade, sa già dire un sì o un no quando è allineato oppure no, appunto. Allora, vediamo adesso la settima porta, qual è la benedizione della settimana e come puoi portarla con te nei giorni successivi. Quale frutto spirituale nasce da questa settimana? Meraviglioso. Arcano del Papa. Anche qua, in questa lettura questa settimana vi dicono di spingere non solo sul matto, che abbiamo già fatto, nel viaggio erotico negli arcani, anche sul Papa. La benedizione è che il Papa chi è? È Chirone nella mitologia greca, almeno io l'ho associato a Chirone, cioè il guaritore ferito, colui che fa della sua ferita il suo più potente alleato. Tu diventerai un maestro, una maestra, una guida spirituale per le persone che ti sono intorno. La benedizione è quella che diventi un maestro per chi ti è intorno, con il Papa. Il Papa mi conferma che dentro di te sta nascendo, cioè stai riscoprendo una guida interiore. Perché il Papa è la vera saggezza che emerge dall'esperienza vissuta, dai propri dolori, dalle proprie ferite. E quindi non è una conoscenza imparata sui libri quella del Papa, è proprio una verità che hai incarnato grazie all'esperienza. E questa settimana tu ti accorgerai che quello che prima ti metteva in crisi, oggi invece riesci ad attraversarlo con grande fiducia, perché qualcosa dentro di te è maturato, proprio come l'archetipo del Papa di Chirone. E quindi come esperienza che ti farà comprendere che questa benedizione è già presente nella tua vita, io credo che tu possa avere una conversazione che illuminerà qualcosa di importante. Allora, o potresti anche avere l'incontro proprio con un vero e proprio maestro, o con un'amica, o con una persona saggia che ti offre una prospettiva nuova. Oppure, al contrario, ci sarà un momento in cui tu ti sorprendi a dare a qualcuno un consiglio di cui fino a poco tempo fa avevi bisogno tu, mi spiego? Ed è lì che capisci che la saggezza è già nata dentro di te. E allora come custodire questa benedizione? Continuando a praticare, continuando ad ascoltare la tua anima e soprattutto ricordando che la vera conoscenza non serve a sentirsi superiori, ma diventa a diventare un ponte. Cioè, il Papa nella visione immaginale è l'iniziato, è colui o colei che ha attraversato un'esperienza, delle esperienze profonde, dolorose, e proprio per questo queste sue esperienze le mette al servizio della vita, le offre agli dei, offrendole alle persone che incontra. Quindi la benedizione di questa settimana è accorgerti che non stai semplicemente vivendo il tuo destino, ma stai imparando il linguaggio del tuo destino. E quando impari il linguaggio del destino, puoi finalmente cooperare con esso. È il linguaggio del tuo spirito guida, del tuo daimon, dell'amante mistico.
E chi sta facendo la porta del mattino, la porta di luglio qua, che cosa facciamo? Stiamo facendo con questa lettura. Tu ogni giorno incontri un'immagine, no? Con la porta del mattino o la porta di luglio. E ogni settimana i tarocchi ti mostrano come dialogare con gli eventi che quell'immagine ti porta, e alla fine il Papa ti dice che questo dialogo è diventato una via di vita, via di vita. E stiamo facendo qualcosa di rivoluzionario qua. Ora, anche se non stai facendo ancora le porte, ma le porte sono strumenti di realizzazione del tuo destino. Le pratiche, come dico sempre, no? Voglio mettere alcune specifiche sul matto. Il nuovo verso cui il matto sta andando, una specifica su dove sta andando il matto. Questa mi sta accadendo, sì. Non aspettare che siano gli eventi ad arrivare, sii tu l'evento. 7 di denari. Il matto sta andando, allora ha acquisito fiducia perché ha lavorato su di sé col 7 di denari, ha atteso che il frutto della fede maturasse per andare verso la vita con grande entusiasmo. Con grande entusiasmo. Il 7 di denari mi parla anche che è arrivato il momento di qualcosa. Qua mi parlano del lavoro, della vita pratica da costruire, va bene? È arrivato il momento di costruire qualcosa, di renderla visibile. Sì. Voglio vedere ancora. Sul 3 di denari, guarda, l'alleanza è ciò che veramente ti permetterà di capire quanto sei amata o amato all'interno di un gruppo, all'interno delle persone. Qua c'è il 2 di coppe. Ti scoprirai e ti sentirai amata o amato, riconosciuto nel tuo valore e nelle tue potenzialità. Si creeranno, e potrebbe anche esserci una costruzione in ambito relazionale amoroso con qualcuno, dove vieni riconosciuto o riconosciuto per la tua vera essenza, della bellezza, ci sarà gioia per questo. Anche un incontro sul lavoro potrebbe essere. L'amore lo approfondiamo adesso. Voglio vedere quell'8 di spade, la relazione con i vari eventi, vari aspetti della tua vita. In particolare di questi aspetti, cos'è che non stai vedendo? 8 di spade. E che poi vedrai. Allora, la tua anima sa già con gli amanti che scelta deve fare, perché c'è già la regina di spade come grande potente alleata interna. Gli amanti mi dicono che tu sai già che cosa devi fare, però le paure della mente, il dover fare, il dover essere, il luogo comune, secondo una certa morale, certi condizionamenti, ti bloccano. Però tu facendo questo, tu realizzerai delle scelte veramente allineate al tuo cuore, mi dicono. Quindi io ti direi che credo che questa settimana ti accorgerai che la relazione che desidera evolvere in questa settimana riguarda una scelta che il tuo cuore conosce già, ma che la mente continua a rimandare. Gli amanti ti chiedono una cosa, e anche qua abbiamo il video sugli amanti che l'hanno messo come specifiche nel caso in cui volessi, diciamo, rincarare la dose sul tuo cammino spirituale. Allora, gli amanti ti chiedono: stai scegliendo quello che ami veramente? O stai scegliendo quello che ti fa sentire al sicuro? Perché l'otto di spade mi mostra le convinzioni che ti imprigionano e gli amanti ti mostrano che dietro quella prigione esiste già una strada che il tuo cuore ha già preso, ha già riconosciuto. E quindi questa carta potrebbe manifestarsi anche attraverso un incontro che farai significativo in questa settimana, oppure una conversazione importante con o il tuo partner o con una persona cara. O una decisione in cambio affettivo, o una scelta nel lavoro in cui sei chiamata o chiamato a seguire ciò che senti è vero per te, ciò che senti è autentico. Allora, gli amanti ci ricordano che ogni relazione è l'incontro
Non a caso mi cade la carta degli amanti proprio sulla quinta porta, che è quella quale relazione desidera evolvere. Tutto è relazione, no? E gli amanti ci ricordano che ogni relazione è l'incontro tra due immagini. Per questo la domanda non è solo ma con chi voglio stare? E più che altro quale parte di me desidera essere amata e riconosciuta attraverso questo incontro? Allora, l'otto di spade si scioglie perché capisci che la vera prigione non era la relazione, ma era la paura di scegliere quello che il tuo cuore aveva già riconosciuto, d'accordo? Quindi questa settimana la vita può metterti davanti a una scelta, non scegliere quello che ti trattiene nella paura, otto di spade, ma scegliere quello che ti fa sentire più viva, più vivo, perché è lì che il destino, il tuo amante mistico, il tuo daimon ti sta aspettando, ok? Wow, bellissimo, caspita. Vediamo che cosa ti dicono adesso gli oracoli, questi. Il cacciatore. Allora, mi viene in mente la potente preghiera sciamanica che ho postato sul canale, no? Che migliaia di voi fate ogni mattina. Non permettere alla rete del cacciatore di afferrarmi. Allora, questa ha a che fare con l'otto di spade. La rete del cacciatore sono i tuoi pensieri limitanti in questo caso. Mi rimarcano l'importanza di non permettere alla tua mente di limitarti. Ma questa carta ti dice anche un'altra cosa con il matto in questa posizione. Il cacciatore segue il sentiero già segnato dalla sua preda. Allora il matto invece ti dice un'altra cosa: non seguire le orme di qualcun altro. Perché nella misura in cui tu scegli con il tuo cuore, diventi il papa e crei tu il ponte tra l'invisibile e il visibile, essendo guida per gli altri. Sii tu la maestria. Lo puoi essere senza farti imprigionare dalla rete del cacciatore, che sono i tuoi pensieri. Il nemico è solo uno. Si chiama mente. Come diceva Aurobindo, il grande maestro Sri Aurobindo, la mente fu l'aiuto, la mente è l'ostacolo. La mente ci è servita a prendere consapevolezza e allo stesso tempo ci serve a ritrovare la fede, come ostacolo per ritrovare la fede. Cioè per avere fede in quello che non riusciamo a vedere. E poi arriva la maestria. Wow! Adesso per le mie ragazze e i miei ragazzi che mi hanno fatto la donazione, le donazioni in questa settimana, voglio mettere un oracolo per te. Il nuovo inizio e il comienzo, c'è il matto, ti dicono. Tuttavia c'è tempo per aggiustarsi o iniziare di nuovo. Senti la vita fluire liberamente attraverso il tuo essere. Tutti i tuoi desideri possono essere veri e trasformarsi in realtà nel potenziale creativo di un nuovo inizio. Allora, ragazzi miei ragazzi, ti stanno dicendo di praticare l'archetipo del matto in questa settimana, perché tutto quello che stai pensando in questo momento è realtà, può essere manifestato nella realtà tangibile, nella realtà visibile. Ti stanno dicendo però nel nuovo inizio, cioè perché probabilmente in questo nuovo inizio, in questa fase nuova della tua vita in cui ti approccerai come i tarocchi hanno letto, molti pesi andranno a scemare, non ci saranno più e la realizzazione dei tuoi desideri non troverà intoppi sulla strada. Però soprattutto le mie ragazze e ragazzi a cui corrisponde questa carta,
l'energia del matto in questa settimana, intensificala con la pratica del matto, e io credo che vedrai il risultato di alcuni tuoi desideri che già pensavi, grazie all'incontro con l'archetipo, l'arcano del matto, ok? Perché tutti i tuoi desideri possono veramente diventare realtà. Quello che stai pensando adesso può diventare realtà, va bene? Ok. Ragazze e miei ragazzi, adesso passiamo a vedere che cosa accade nell'amore. E ci prendiamo subito le carte del un po' gossip esoterico, diciamo. Ci spostiamo tenendo conto sempre di questo e soprattutto di queste carte qui, ok? Ma di tutto. Cosa accade nell'amore relazionale? Guardatevi sempre il vostro segno zodiacale per il mese. Allora, vediamo. Anche lì la porta luminosa, la porta di luglio. Vediamo. 13-19 luglio. Ah, c'è passione qua. Kundalini. Amore passionale. E quindi questo potrebbe generare, o c'è passione per un ideale d'amore, no? L'incontro col tuo amante mistico, la passione che sgorga all'idea del tuo amante mistico, sposa invisibile o sposo invisibile, e quindi si potrebbe palesare con una persona o nel linguaggio simbolico degli eventi che accendono in te una certa passione. È una bellissima carta questa, perché è il nuovo che incontra la passione. Vediamo che cosa mi dicono queste altre carte qua. Amore, 13-19 luglio. Connessione curativa. La tua storia d'amore trasformerà la tua vita. Molti di voi, a mezzo dell'unione passionale erotica col vostro amante mistico nell'invisibile, oppure carnalmente con qualcuno, curerete yin e yang. Cioè, dice, la tua storia d'amore trasformerà la tua vita. Prima di tutto la tua storia d'amore col tuo amante mistico sta trasformando la tua vita, soprattutto con il matto qua. E poi nella misura in cui abbiamo una persona con la quale condividere a livello proprio fisico questa passione, è l'incontro fisico e metafisico con una guarigione degli opposti, no? E qua abbiamo gli amanti. Fatevi il rituale degli amanti pure, ragazzi miei ragazzi, questa settimana. Qua ne sono usciti 3. Gli imperativi sono il matto e il papa, imperativi proprio. E poi gli amanti. Vediamo cosa mi dicono i tarocchi. Allora, prima di tutto voglio vedere che cosa vuole la tua anima nelle relazioni in questa settimana. Cosa vuole emergere attraverso la relazione? Quale qualità dell'anima vuole emergere? L'amore proprio, il 2 di coppe. Vuole emergere il sentirsi riconosciuta o riconosciuto, il sentirsi, il non vergognarsi di essere chi si è veramente nella propria fragilità, nella propria autenticità. E questo lo vedevamo anche con la porta numero 3. Qua resistenza desidera diventare alleata, no? E l'emozione che chiede finalmente di essere amata è quella di non dover sforzarsi oltremodo per dimostrare qualcosa. Cioè il 2 di coppe non devi dimostrare niente, la tua anima vuole una relazione dove non devi dimostrare niente, c'è reciproco potenziamento per la bellezza che si è riconosciuti l'un l'altro, e questo lo puoi sperimentare primariamente, lo devi sperimentare primariamente col tuo amante mistico. A mezzo delle pratiche lo fai, anche a mezzo della porta la mattina, cioè seguendo l'immagine che ti dà l'anima tu fai questo 2 di coppe, mi spiego? Andiamo a vedere cosa nella tua fila energetica può potenzialmente manifestarsi, cosa accade nell'amore per te. Qua abbiamo avuto la distruzione di un vecchio modo di amare, anche la chiusura di una relazione con la torre, il sentirsi sempre in disparte, il sentirsi non meritevoli dell'amore, il sentirsi con la dea Penia, 5 di denari, allearsi alla dea Penia. Allora, molti di voi stanno
scusami il termine, si stanno facendo fottere dalla mente col 9 di spade qua. Qua abbiamo avuto distruzione di una relazione, la sensazione di perdita, 5 di denari, e stiamo avendo un 9 di spade per alcuni di voi, problematiche, la mente che ti dà gli scenari più apocalittici possibili in merito a quello che sta succedendo, che potrebbe succedere o che è già successo ma che ti stai portando avanti. Allora, quando ci sono questi momenti di crollo delle vecchie identità, nasce una passione nuova, nasce la vera identità dell'anima. E allora, rispetto alle relazioni, è proprio questo, non sapere che fare, non sapere, cioè. Allora, il 5 di denari è la dea della penuria, Penia. Cosa fa nel mito Penia? Si sposa con Poros, il dio dell'ingegno, cioè quando ti allei alla dea della penuria, Penia, so che sto provando tristezza, so che sto provando esclusione, so che sto provando questa cosa, ho fede in questa dea che mi è accanto. Allora arriva l'ingegno Poros. E che cosa nasce? Amore, il dio amore, due di coppe. Allora il tuo amante mistico ti sta facendo provare delle sensazioni di esclusione, e per nutrirsi, per nutrire l'anima, affinché questa benedetta mente venga spaccata, 9 di spade. Perché solo quando tu fai il viaggio ctonio sotterraneo con le emozioni e tu piangi quello che devi piangere, rabbia quella che deve essere, però con consapevolezza che la diga si spacca e nasce una nuova consapevolezza che manifesta nella realtà incarnata questo, il 2 di coppe con un'altra persona. Ok? Ok. Adesso vediamo chi ti viene incontro. Qual è l'energia della persona che ti viene incontro? Se dovesse venire in questa settimana, quello che è in arrivo per te. Una chiamata, il giudizio, risveglio. È una persona che sta pensando tanto a quello che è accaduto tra di voi, se la conosci già, c'è l'eremita. È una persona che ha sentito il richiamo dell'anima di destarsi a una nuova consapevolezza, che ha lavorato in solitudine dentro di sé qua. Mi parlano di questo personaggio qua. Sì, per molti di voi c'è una persona che arriva da te, dopo tanto tempo di silenzio o dopo una profonda introspezione e solitudine. Abbiamo il carro. C'è quest'idea qui, di questa persona qui, no? O è l'amore che sta arrivando a te. E qual è la descrizione di questo amore incarnato che sta arrivando a te? È una persona che è stata molto solitaria, è una persona molto riflessiva, non è una persona che fa le cose a cacchio, è una persona che veramente sente le sue profondità e si lascia guidare, in merito anche a ciò che ha vissuto nel passato. E quindi è una persona che dopo aver fatto un grande, potresti anche incontrarla in questa settimana, magari nel lavoro o nelle questioni che riguardano progetti insieme, o può sostenerti in alcuni progetti. Questa è l'energia di questa persona verso che sta chiamando la tua anima per avere questo 2 di coppe. Quindi è una persona che sta molto nel silenzio, una persona che ha delle lucidità improvvise grazie a seguire la sua lanterna interiore. E il carro mi parla di una persona che quando prende una decisione è netta, che è avanzamento, che è vado dritto, ok? Questa è l'energia dell'altro. Vediamo cosa accade in questa settimana per te nell'amore, cosa potrebbe accadere in questa settimana. Vediamo che energie ci sono. 3 di denari, guarda, te l'ho appena nominato, incredibile. Ed è uscito il 2 di coppe sotto il 3 di denari. 2 di coppe, 2 di coppe, le carte si stanno ripetendo. Allora qua mi parlano di una persona collaborativa insieme a te, con la quale fare veramente qualcosa, iniziare a scavare, non la fossa, iniziare a scavare qualcosa insieme, no? Qua si mettono le fondamenta insieme, questo è il progetto e si inizia a scavare per le fondamenta insieme. Quindi abbiamo questa possibilità di cooperazione insieme e di condivisione. Che cos'altro? La guarigione. Questa persona è mandata dal tuo amante mistico, te la manderà il tuo amante mistico. La stella è proprio la guida del tuo amante mistico. E soprattutto la stella col 3 denari mi parla della costruzione di un sogno insieme.
costruzione di un sogno, costruzione di qualcosa di destinato, ok? E tu assolutamente sei pronta a riceverlo. È la regina di coppe. Qua mi parlano della costruzione di un sogno destinato che sei pronta a ricevere, ma a patto che ti allei a queste nuove emozioni, a una nuova... Ricordati che qua mi stanno parlando di una connessione curativa che arriva per te. La tua storia d'amore trasformerà la tua vita, connessione curativa. Qua mi parlano che c'è il potenziale in arrivo per te di una connessione destinata a costruire insieme. È qualcosa che tu stai aspettando, è la prima connessione da costruire e allearsi per realizzare questo amore incarnato, è la connessione e la cooperazione con il tuo amante mistico. Allora, se mi fai la porta del mattino, la porta di luglio, una delle due o quella che stai facendo, tu stai già cooperando con il tuo destino, cioè con l'amante mistico. È chiaro? Ok. Vediamo cosa ti dice questa persona. Questa è una storia bellissima. Lo facciamo con i miei oracoli lui lei, che potete trovare sotto l'info box in descrizione. Ecco, sono uscite due. Ti tengo ben stretta a me perché troppi aspettano un mio errore per averti. E qua c'è grande passione e anche la consapevolezza di una persona che sa chi sei, finalmente, che era proprio l'emozione a cui dovevi allearti, no? La resistenza, di dover dimostrare chi sei attraverso il fare oppure sentirsi sempre giudicati. No, questa è una persona che riconosce perfettamente il tuo valore, non a caso c'è un eremita, una persona che è molto profonda e può anche non palesare una certa gelosia perché c'è l'energia di un eremita, no? Non te lo fa vedere tanto, però tu lo senti. È una persona che sta male senza di te. Per alcuni può essere un ritorno, per alcuni, però il punto è se è un ritorno non è una persona che tu hai odiato, è una persona che ami profondamente, mi spiego, no? Perché c'è la regina di coppe qua, una persona che ami profondamente, anche se sei uomo, Vediamo cos'altro mi dice l'oracolo. Amore non è amore se muta quando scopre un mutamento. Sai, quando diciamo ti amo, ecco, e poi la situazione cambia, l'amore smette di essere? Questo ti chiede questa carta. Allora, qua le cose stanno cambiando, ti dice questa carta, sono cambiate, stanno cambiando. Allora, la forza dell'amore è una forza che abbraccia qualsiasi tipo di giudizio mentale, cioè lo surclassa, lo trasfigura. E questa carta mi sta riducendo ai minimi termini che sta avvenendo un cambiamento nella tua vita amorosa e questo cambiamento mi parla della costruzione di un sogno che stavi aspettando. Ok? Ragazze mie ragazzi, io non aggiungo nient'altro. Sono state due letture strepitose, straordinarie e concludo qua augurandoti un viaggio straordinario con consapevolezza, bellezza, amore e libertà. Io ti abbraccio forte forte, noi ci vediamo alla prossima e come sempre che tutti gli dei ti benedicano. Mua!